Più di una settimana dalla piena del Piave in Golena è ancora emergenza da Salgareda a Zenzon, la disperazione di chi sta spalando fango, famiglie ancora sfollate e strade impossibili da percorrere. Veneto devastato dal maltempo, mentre la montagna ferita cerca di rialzarsi, nuove visite nelle zone colpite. Sabato la Presidente del Senato Casellati, voci danno in arrivo anche il Vice Premier Di Maio nelle prossime ore. Nubifragi e allerta fiumi hanno causato grossi problemi anche negli ospedali di Oderzo e Motta, esami e visite rinviati, ma il direttore dell'ULSS Benazzi rassicura nessuna sanzione a chi non ha avvisato per tempo. Raffica di furti a San Cipriano di Roncadi, ieri 3 colpi lungo la stessa via, la testimonianza di una mamma che racconta: hanno portato via anche il salvadanaio di mia figlia. I ladri scatenati e dunque sui social parte la proposta di autotassarsi per pagare dei vigilanti privati che sorveglino le zone maggiormente battute in quest'ultimo periodo a Roncade. La crisi del pastificio di Riese Pio X, martedì incontro tra aziende e sindacati, la CGIL dice ci aspettiamo notizie certe altrimenti sarà mobilitazione. Ha rischiato la vita in un incidente, ristabilitosi un 30enne trevigiano ha preso la bici ed ha raggiunto in solitaria il Senegal per rimettersi in gioco. Telespettatori di Antena 3, buonasera, ben trovati l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali e dunque poco più di una settimana fa, martedì scorso, la settimana scorsa vi raccontavamo con le nostre lunghe dirette quotidiane la paura per il Piave, la piena del Piave e per la esondazione, soprattutto nelle zone della Golena del Piave. Ebbene, poco più di una settimana dopo l'emergenza in quelle zone non è finita. Siamo andati a Salgareda e a Zenzon di Piave dove ci sono ancora molti sfollati e strade chiuse e molta rabbia. L'acqua lenta a defluire, poi il fango dappertutto. Da più di una settimana nella Golena del Piave si combatte contro un nemico impari e per chi vive qui l'emergenza non è affatto finita. Questa è Salgareda, fatica e sconforto nella voce e nei gesti di chi non sa quanto ci vorrà a rialzarsi. L'unica certezza adesso è che la melma non ha risparmiato nulla. Niente dentro, non abbiamo salvato niente. In cortile si ammassa quel che va gettato via. Tutto sotto tutto, quindi abbiamo buttato via tutto. Comunque i mobili sotto, buttato via tutto. È la prima volta che capita? Sì, una roba così. Una roba così, sì. E io sono ora, però no, così. E quindi adesso cosa bisogna fare? Niente, metà, assicuraio e pulire e basta. Da una casa all'altra la devastazione è la stessa. Fango, disperazione, colera, una media di 20 centimetri. Proprio quella zona qua a Ponte di Piave che è un po' bassa di altre zone. Non salvi niente, forse qualcosa di ferro, qualche scarpa, qualcosa, ma quasi niente. Dopo puzza di fango, allora non puoi mettere neanche addosso questi vestiti. Di 50.000 euro sicuro c'è danni, ogni casa. Questo residente affronta l'allagamento per la 4ª volta, ma l'acqua non era mai salita tanto, ci dice. Ha dovuto bucare il solaio per farla scendere. 300 litri di acqua è andata giù. Ha buttato tutto via, perché tutto si gonfia, dopo non puoi usare mai. Mi ha portato via anche il zaino di bambino della scuola, con libri, con tutto. Adesso ho comprato scarpe nuove alla bambino perché niente vestiti. Il comune ha detto che lavori anche tu, anche mole, e così non sei povero. Salgareda, Zenzon, l'acqua ha raggiunto zone in cui solo nel 66 era arrivata. Cioè ho salvato solo l'ultimo piano, che però sì, non è il piano diciamo più vivibile. Per cui ho preso tutta la parte giorno e tutta la parte notte, e soprattutto una marea di libri storici, che è stata forse la cosa peggiore. Abbiamo passato anche questa avventura, dopodiché cara campagna ti saluto, qui non mi resta niente, cosa faccio? In molti punti non sono state riaperte tutte le strade. Ancora oggi noi non riusciamo ad arrivare con dei camion per fare dei lavori, non riusciamo ad arrivare con dei camion per portare via tutta una serie di immondizie che ci sono in casa, che ci sono in giardino. Solo ieri ho visto una vipera, qui veramente è arrivato di tutto. A Zenzon, all'interno della Golena, l'acqua ha superato anche il secondo argine che l'ha sempre trattenuta. Tra la prima fascia di area golenale e
questa area di seconda fascia, diciamo così, protetta da questo piccolo argine, sono circa 30 i nuclei familiari che sono stati sfollati e che purtroppo ad oggi sono ancora fuori dalle proprie abitazioni, perché anche come comune abbiamo difficoltà a ripristinare, seppur con somma urgenza, le vie di comunicazione. Comunque domani mattina, tempo permettendo, speriamo che non piova più, il Comune interviene e almeno grossolanamente ripristinerà queste vie di accesso. Un Veneto devastato dal maltempo, questo accade nelle zone del Piave, poi c'è la montagna ferita in modo grave che cerca di rialzarsi. Intanto lo Stato fa sentire la sua presenza, abbiamo visto Salvini la settimana scorsa, domenica scorsa, sabato prossimo l'arrivo nelle zone colpite, nel Veneto colpito, ma soprattutto in montagna, del Presidente del Senato, Maria Elisabetta Alberti Casellati, che sarà accompagnata dal governatore Luca Zaia in visita ufficiale nei luoghi colpiti dal maltempo e quindi ovviamente in particolare sul Bellunese. Nelle ultime ore sembra sempre più probabile un arrivo, forse già domani, del vice premier pentastellato Luigi Di Maio, che proprio una settimana fa aveva annunciato la sua presenza in Veneto per portare la sua solidarietà. Intanto sul fronte concreto c'è una prima conta dei danni, anche se molto a spanne, ed è quella dell'agricoltura, ed è un conto molto pesante. I dati che abbiamo oggi alla mano parlano di circa 500 milioni di euro di danni, circa un terzo proviene proprio dall'ambito agricolo. Se la conta complessiva dei danni in Veneto per il maltempo viene quantificata in 1 miliardo di euro, la metà, spiega Coldiretti, riguarda il settore agricolo, ad iniziare dalla produzione di alberi ad alto fusto, abeti, ulivi, con oltre 25.000 ettari di bosco andati distrutti. Bellunese e Vicentino le aree maggiormente colpite. Passiamo dall'Asiago, dalla zona del Vicentino, poi al nostro Bellunese, interessando sicuramente le aree della silvicoltura bellunese in primis, passando poi per le Maghe d'Alpeggio, agriturismi, di conseguenza grossi allevatori produttori di latte si sono trovati diversi giorni senza corrente elettrica, quindi impossibilitati alla mungitura delle stalle e quindi a tutto il ciclo produttivo. Anche Basso Rodigino e Trevigiano devono fare i conti con le conseguenze delle piogge e del vento della scorsa settimana. Per l'esondazione di qualche parte del Po si è persa anche una produzione delle cozze della zona, diciamo, della parte bassa, e sicuramente qualcosa ha colpito anche in provincia di Treviso, avendo esondato nella golena del Piave, nella zona dei Ponti di Piave, nei vigneti antistanti. Ancora difficile invece fare una stima delle aziende coinvolte. Oggi abbiamo avuto delle conferme di danni 2 o 3 giorni dopo il maltempo, perché non riusciamo ancora a collegarci con tutte le nostre aziende presenti nel territorio, perché è ancora prive di corrente alle volte. Coldiretti, che ha convocato la task force sull'emergenza maltempo in occasione dell'assemblea elettiva della maggiore organizzazione degli agricoltori in Europa, chiede di avviare le procedure necessarie per la dichiarazione dello stato di calamità nelle zone più colpite. Vi stiamo facendo vedere praticamente ogni giorno, lo vedete in sovraimpressione anche adesso che sto parlando, il conto corrente importantissimo, quello aperto dalla Regione per portare gli aiuti, quello che vorrete, quello che potrete alle popolazioni colpite. L'IBAN resta sempre quelli sono i riferimenti, li vedete passare anche nel crawl, la striscia che passa in ogni momento durante il telegiornale. Quello che vi mostriamo adesso invece è un conto corrente sempre per il Veneto, ovviamente per le popolazioni colpite, sempre appunto della regione, ma che riguarda i veneti all'estero, i veneti nel mondo, perché molte sono state, dopo aver visto in tutto il mondo con le immagini che hanno raccontato la CNN e gli altri media internazionali, in tutto il mondo ci si è accorti di quanto stava accadendo, e quindi molti veneti nel mondo vogliono aiutare le popolazioni colpite della montagna e non lo possono fare chiaramente con quel conto corrente intestato alla regione qui in Italia. Questo invece sono le indicazioni, l'IBAN per chi dall'estero vorrà aiutare le popolazioni colpite. Quindi queste sono le indicazioni importanti per un altro aiuto che può venire appunto dai veneti. Il cuore dei veneti è grande anche all'estero e quindi quelle sono le indicazioni importanti. Nel frattempo però è un gigante ferito che, dicevamo, cerca di rialzarsi. Oggi il Consorzio Turistico Dolomiti Stars ha ribadito la stagione invernale non è a rischio, gli impianti ci sono e saranno aperti. La conferma viene anche dal
assessore regionale al turismo Federico Caner, che oggi è stato in sopralluogo in alcune zone, tra le quali Rocca Pietre, per parlare anche con gli albergatori. Sentiamolo. Io sono venuto innanzitutto per portare la solidarietà, parlare con gli albergatori, perché ci sono anche alcuni alberghi, ho visitato alcuni alberghi che veramente erano devastati, avevano l'acqua a 1,80 m all'interno delle saune, della zona ristorazione, insomma cose di questo tipo qui. E poi a sincerarmi della situazione per quanto riguarda gli impianti e le piste da sci. Ecco, qui devo dire che c'è anche una nota positiva, nel senso che possiamo dire con ragionevole certezza che la gran parte degli impianti e delle piste di sci saranno riaperte, se non sarà l'8 dicembre sarà comunque entro Natale, ma saranno agibili, e questo mi serve anche per lanciare un appello ai veneti, ma anche a tutti coloro che provengono da altre regioni, di non mandare le disdette negli alberghi come purtroppo sta accadendo. Lo capisco che la gente prende paura, ma tranquilli, perché rimetteremo tutto in ordine e le piste saranno agibili. Quella più preoccupante è proprio qui nel comune di Rocca Pietre, che è quella della Marmolada. L'impianto lì non ha subito danni, nemmeno la stazione di base, c'è del materiale lungo la pista, si sta lavorando per rimuoverlo, è quella che ne ha di più, mentre dalle altre parti penso il comprensorio del Civetta è assolutamente tutto agibile, così come Araba e gli altri comprensori. Importanti queste parole di Federico Caner. La corsa solidale arriva anche dalla Marca, è diretta alla provincia di Vicenza. È la scelta importante di Ascotrade di donare 2000 alberi da cui ripartire. Il prossimo impegno di Ascotrade per i territori veneti distrutti dal maltempo. Lo ha annunciato oggi Stefano Busolin, presidente dell'azienda trevigiana, in occasione del suo intervento alla fiera Ecomondo di Rimini. Un'iniziativa, quella di Ascotrade, che rientra nel più ampio progetto di riqualificazione denominato Fabbrica dell'Aria, che ha già creato 3 nuove aree verdi, riqualificando 10.000 metri quadrati di territorio. Il progetto prevedeva nelle prossime settimane l'avvio di piantumazione di 4.000 nuovi alberi suddivisi tra le province di Treviso e Vicenza. Gli eventi di questi giorni hanno però convinto Ascotrade a spostare la propria attenzione verso i comuni più disagiati, e così le piante inizialmente destinate a Vicenza città saranno inviate sull'altopiano dei 7 comuni. Nei prossimi giorni, ha spiegato Busolin, insieme ai tecnici andremo a identificare le essenze più adatte e la zona in cui avviare la piantumazione. In totale saranno 2000 le piante che comporranno il nuovo bosco di Asiago. Notizia molto importante questa per far ripartire un altro territorio molto ferito. Le conseguenze del maltempo, e torniamo alla questione Piave, si fanno sentire anche per quanto riguarda il traffico, con la chiusura del bypass a Ponte della Priula e le sue conseguenze. Oggi mi accorgo veramente che l'aumento c'è, vedo le colonne continuamente, quindi vuol dire che c'è qualcosa in più del solito. Purtroppo con la chiusura del Ponte della Priula il territorio rimane abbastanza isolato. La chiusura del bypass Bailey a Susegana ha inevitabilmente avuto pesanti conseguenze sulla viabilità dei comuni limitrofi da Maserata a Vidora. Qui, come ha spiegato il sindaco, con la riapertura delle scuole e delle aziende dopo il ponte del 1° novembre, il traffico nel centro si è notevolmente intensificato. Anche Albino Cordiali si unisce così al coro dei colleghi, chiedendo la riapertura in tempi celeri della viabilità alternativa a Ponte della Priula. I ponti su Piave sono importantissimi, sono pochi sul nostro territorio, su zone altamente intensive, diciamo, come industrializzazione, industrie, attività, agricoltura. Quindi abbiamo un bisogno urgente di passaggi sul Piave, perché tra Vidore e il Ponte della Priula ci sono circa 20 km di distanza. Crea un disagio a tutti quanti, oltre che costi e anche traffico sui paesi, dove diciamo si potrebbe vivere un po' più tranquilli. Intanto il ponte di Vidor continua ad essere sorvegliato speciale dopo i sopralluoghi del governatore Zaia e dei tecnici ANAS per l'installazione di sensori, ma il sindaco, insieme all'opera di conservazione del vecchio ponte, spinge su un altro tasto. Oltre che la manutenzione del ponte vecchio, ponte di Vidor, anche una viabilità nuova, un ponte nuovo che collega direttamente destra e sinistra Piave con le strade provinciali e quella regionale, che è la Feltrina, perché tuttora per andare sulla Feltrina deve passare per il centro di Vidor. Il maltempo e gli effetti sulle visite mediche, gli esami saltati agli ospedali di Oderzo e Motta. Arrivano le rassicurazioni del direttore generale dell'ULSS 2.
Visite saltate, esami prorogati, pazienti che non hanno potuto raggiungere gli ospedali, soprattutto a Oderzo e Motta. Il maltempo, oltre ai danni, ha causato anche numerosi problemi non solo alla gente che aveva prenotato accertamenti medici e che non ha potuto effettuarli, ma allo stesso personale sanitario che ora si trova a riorganizzare tutto. Preoccupati i pazienti che temono di dover pagare la sanzione per la mancata prestazione. A rassicurarli lo stesso direttore generale dell'ULSS 2 Marca Trevigiana, Francesco Benazzi. Beh, assolutamente non deve pagare il ticket, assolutamente non deve pagare chiaramente la sanzione, perché il tempo, ho già dato ordine ai miei uffici che questo non deve essere applicato. Questo ovviamente riguarda le visite o esami durante le giornate di maltempo. Intanto negli ospedali si sta lavorando per riportare la situazione alla normalità. Stiamo recuperando un po' di visite adesso, facendo lavorare un po' più i nostri ambulatori come orari di Oderzo e anche di Motta. È chiaro che il maltempo ha creato dei disguidi, ha creato dei problemi alla cittadinanza e all'organizzazione nostra. Mi scuso con tutti gli utenti perché stiamo ovviamente procrastinando quegli ambulatori che sono saltati. È un disagio che non potevamo prevedere. Comunque mi scuso ancora e ringrazio per la disponibilità dei nostri operatori e della gente a ritardare la visita a causa appunto del maltempo. Dalla pagina del maltempo a quella della sicurezza continuano le raffiche di furti nelle abitazioni, in particolare nella zona di Roncade, a San Cipriano, veramente le vie che vengono prese di mira e bersagliate e non risparmiano nemmeno i salvadanai dei bimbi. San Cipriano sotto assedio dei ladri. Da settimane le vie della frazione di Roncade vengono puntualmente battute dai ladri. La scorsa settimana i banditi sono entrati in un'abitazione fuggendo con i soldi che sarebbero serviti a pagare i funerali di un parente deceduto. Nel tardo pomeriggio di ieri 3 i colpi segnalati tutti nella stessa strada, via Stradazza. In un caso i malviventi sono entrati nell'abitazione di una coppia, marito e moglie, usciti di casa intorno alle 17:15 per portare la figlia di 4 anni dal pediatra. 2 ore dopo, intorno alle 19:30, ritorno a casa e l'amara sorpresa. Io ho aperto la porta e ho trovato il portafinestra di fronte alla porta d'ingresso completamente aperta, c'era un quadro per terra, un po' di disordine, ho visto del fango. Mi sono preoccupata e ho aspettato che mio marito rientrasse, lui è andato di sopra e ha trovato la camera completamente sottosopra. Dopo aver forzato la porta finestra con un piede di porco, i ladri sono entrati in casa e dal salotto si sono subito diretti nelle camere. Messa a soqquadro quella matrimoniale, sono poi fuggite attraverso i campi portando via 3 orologi. Un salvadanaio che era per la nostra bambina, avevamo deciso di prendere la cameretta nuova, le avevamo detto dai mettiamo via dei soldini mano a mano e la prendiamo e se lo sono portati via. Stamattina la polizia locale ha ritrovato in mezzo a un campo alcuni oggetti abbandonati dai banditi durante la fuga. Vicino al campo, qua vicino a casa nostra, c'era il salvadanaio aperto, senza più i soldi, la federa che ci avevano preso e dove avevano messo dentro le cose da portare via e delle scatole vuote. Pensavano che ci fossero gioielli, ma dentro non c'era niente, quindi hanno lasciato lì. I 3 orologi ovviamente non ci sono, i soldi. Come ci si sente adesso? Impotenti? Impotenti e violati, soprattutto con una bambina di 4 anni a casa che con noi ha dormito questa notte perché non volevo lasciarla nella sua cameretta. Le voci di chi si sente violato e proprio allora alla luce di questa escalation di furti da Facebook arriva una proposta nella zona, sentite quale. Io ho proposto di autotassarci, cioè provare a vedere se si riusciva a gestire una vigilanza privata che magari faceva un servizio di un posto fisso, potrebbe essere in piazza della chiesa piuttosto che altro, per capire se come deterrente poteva essere utile nella zona. A lanciare questa proposta di un'autotassazione dei cittadini per pagare la vigilanza privata a San Cipriano di Roncade è Cristian Demma, amministratore del gruppo Facebook Furti in Corso, nato per fare da cassa di risonanza tra i cittadini contro i furti e in generale episodi di microcriminalità. Sulla pagina nelle ultime settimane sono stati davvero molti post pubblicati da residenti della frazione di Roncade in cui segnalavano furti o tentati furti subiti. Da questo l'idea di contribuire tutti ad un servizio di vigilanza, magari anche, spiega Demma, con la collaborazione del comune. Magari cercare di coinvolgere anche l'amministrazione comunale di Roncade che so di per certo che è sempre molto sensibile a queste tematiche, e cercare di capire se magari con un loro patrocinio o qualcosa darci tutti una mano e con un piccolo contributo stare un po' tutti più sereni. In poche ore dalla pubblicazione del post, buona la risposta dei cittadini. Una quarantina di persone circa
già mi chiedono se ho già come si può spendere, quanto si può spendere, che agenzia, che azienda è, quindi ovviamente sì, c'è molto interesse. Pochi istanti di pubblicità, poi torniamo subito. Di nuovo in studio in diretta il telegiornale di Treviso, il tema del lavoro, giorni decisivi per Pasta Zara. Pasta Zara, dopo mesi di silenzio da parte della dirigenza dell'azienda di Riese Pio X, è fissato per la prossima settimana un nuovo confronto con i sindacati che si aspettano di ricevere finalmente notizie sul destino del pastificio e sugli eventuali partner che dovrebbero entrare in società per risollevare le sorti della realtà produttiva castellana che tiene con il fiato sospeso una cinquantina di lavoratori. L'incontro è fissato per martedì. Ad oggi siamo rimasti a qualche mese addietro, nella quale appunto l'azienda aveva chiesto tutta una serie di sacrifici ai lavoratori, tra cui la rinuncia della 14ª, la rinuncia del premio di produzione, e questa cosa qui era già passata per le assemblee dei lavoratori che avevano detto assolutamente di no, anche perché non si capiva chi poteva esserci nel progetto insieme con Pasta Zara. Ci si aspettano informazioni di prima mano sull'interessamento del gruppo Barilla, che non ha finora fatto mistero però di concentrare la sua attenzione sullo stabilimento di Muggia, poco lontano da Trieste, ma novità potrebbero coinvolgere anche la banca di investimento guidata da Enrico Marchi, numero 1 di Save. I sindacati sono cauti. La realtà industriale di fatto starebbe più nel DNA dell'azienda, nel senso che garantirebbe forse una riorganizzazione industriale, che è quello che forse serve anche a Pasta Zara. Fermo restando poi bisogna capire cosa Barilla propone nel piano industriale. Marchi sì, in più occasioni lui sta ribadendo il fatto che come fondo finanziario è disponibile ad investire in Pasta Zara e a risolvere il problema finanziario, che è quello che ha mandato l'azienda in concordato. L'unica certezza a questo momento è che i tempi stringono, manca un mese esatto alla scadenza dei termini del concordato preventivo, se neppure martedì prossimo arriveranno notizie certe il personale è pronto alla mobilitazione. È ovvio che i lavoratori sono molto stanchi di questa situazione. Se per l'ennesima volta l'azienda non ci dirà niente su quel tavolo, ci sarà qualche azione da parte dei lavoratori. Adesso in città con le polemiche per le code sul PUT di ieri. Avrà degli strascichi il caos sul PUT di martedì, quando gli automobilisti si sono ritrovati ad affrontare code infinite per percorrere poche centinaia di metri a causa del cantiere per la posa della fibra ottica, di cui il Comune, fa sapere l'assessore ai lavori pubblici Sandro Zampese, non era stato avvisato. L'impresa al lavoro si è scusata, Casugana apprezza ma non basta. Io non tollero più questi tipi di errori che coinvolgono e mettono a disagio a migliaia di cittadini. L'approccio sulla città di Treviso non può essere così superficiale e disorganizzato, ma deve essere invece programmato. A tal fine ho convocato d'urgenza una riunione con Open Fiber da fare domani, nella quale chiederò di fare anche un appendice integrativo alla convenzione per regolare meglio e dare l'obbligo di autorizzazione da parte nostra, lavori pubblici e polizia locale, per lavori in posizioni critiche o di viabilità delicata, quali PUT, zona ospedale eccetera, che nel frattempo abbiamo sospeso. Convenzione firmata durante l'amministrazione Manildo, ricorda Zampese, che restituisce al mittente le forti critiche arrivate dall'opposizione per i pesanti disagi vissuti ieri in città e nell'immediata periferia, critiche che però il consigliere del PD Roberto Grigoletto rincara. È impensabile che un amministratore non sappia i lavori che devono essere eseguiti sul proprio territorio, e se non lo sa questo è inadempienza e insipienza, se invece lo sa questo è mancanza di autorevolezza, se permette a delle ditte di lavorare a propria insaputa cioè dell'amministrazione. Weekend in rosa, adesso due tappe importanti, 17 e 18 novembre. Sentiamo cos'è. Serpentone rosa di donne con addosso la maglia celebrativa della manifestazione, un esercito colorato capace di emozionare, di ricordare chi non ce l'ha fatta, chi ancora sta combattendo e camminare mano nella mano con chi ne è uscito.
La parola d'ordine è una sola: solidarietà. Un intero weekend dedicato alle donne. Sabato 17 si apre con un convegno sulla prevenzione, procreazione medicalmente assistita e l'umanizzazione del percorso nascita. Ma sì, diciamo che è una 2 giorni veramente interessante, perché si focalizza non solo sull'aspetto sportivo ma anche su quello del convegno del sabato a Conegliano, per cui siamo riusciti ad ampliare una 2 giorni di sensibilizzazione che assolutamente ci voleva. Partirà domenica alle 10 da Via De Gasperi la tanto attesa Corri in Rosa, con 2 percorsi, 6 e 12 chilometri. Che effetto fa vedere tutte queste donne vestite di rosa? Ma oddio, ogni anno fa un effetto diverso, direi, perché comunque sono talmente brave anche ad addobbarsi e truccarsi, a fare colore, a fare gruppi più legati dai nomi che si danno e quant'altro, che veramente il mondo femminile è ancora tutto da scoprire. Un'iniziativa che ogni anno si ripete e che attira sempre più donne. Io spero di ospitare 10.000 donne o quante saranno, ecco, anche con una grande festa, perché saremo aperti con la pista di ghiaccio, con le casette già di Natale, con alcune attrazioni anche molto belle da verificare. Spero che la Tower Sanve o Sanve Tower arrivi e sia già allestita, quindi potremo vedere la manifestazione dei 30 metri di altezza, quindi sarà anche una bellissima novità. Ma non sarà l'unica, perché questa edizione ha in serbo tante iniziative che termineranno con una grande festa finale, una manifestazione grazie alla quale si potranno raccogliere fondi per la ricerca sulla lotta contro il tumore al seno delle donne. In bici fino a Dakar, l'impresa in solitaria per rimettersi in gioco di Fabio Gatto. Eccolo l'arrivo sabato scorso di Fabio Gatto, 30 anni di Masera, di ritorno dal suo incredibile viaggio in solitaria. Sono partito da qui e sono arrivato a Dakar, in Senegal, in 40 giorni. Quanti chilometri? 6.000 chilometri. Chilometri percorsi da solo, in sella alla sua amata bicicletta, attraversando città, paesi, immortalati in questi scatti. Esperienze che porterà per sempre dentro di sé. Più che le città, i vari paesi, villaggi, ma sono forse anche determinati dei momenti di stati d'animo, dei vari stati d'animo che ho vissuto. Momenti difficili come quello vissuto vicino a Marrakesh prima di addentrarsi nel deserto. Per esempio una sera che non trovavo più da dormire, avevo sbagliato dei conti perché pensavo di arrivare in un paese, invece era proprio un villaggio che non c'era niente. Allora ho chiesto alle persone se avevano qualcosa da mangiare o se potevo accamparmi lì, e loro sono stati gentili. Durante il viaggio Fabio ha festeggiato i suoi 30 anni. Ero nel deserto, era proprio l'ultimo giorno che non vedevo nulla e l'ho passato da solo così. Fabio Gatto non è nuovo ad avventure simili. Prima di questo viaggio, sempre in bicicletta, aveva raggiunto Capo Nord, Barcellona e Istanbul. Una passione per la bici diventata ancora più forte dopo un incidente che lo ha costretto in un letto di ospedale per 2 mesi. Dopo quella difficile esperienza, la voglia di riappropriarsi della vita e di mettersi in gioco. L'ho ripresa in mano e le cose sempre diverse, avevo meno paura a stare in giro, a fare e a mettermi alla prova. Ma dopo questo viaggio unico, Fabio sembra essere pronto ad appendere la bici al chiodo. Non penso neanche ce ne saranno altri. A 20:10, fra pochissimo, la montagna ferita e devastata. Ne parleremo con Roberto Padrin, presidente della provincia di Belluno, e con Rudy Roffarè, segretario aggiunto della CISL Belluno Treviso. E adesso il meteo, grazie per averci seguito. Arrivederci. Tonus Laboratorio del Piede, centro altamente specializzato nella costruzione di plantari su misura, dedica nuove tecnologie di rilevazione dei carichi posturali per dare voce alla filosofia di benessere che lo caratterizza. Ben ritrovati al meteo. Lieve instabilità sulle nostre regioni, ma vediamo il dettaglio di giovedì 8 novembre. Sul Veneto il tempo sarà in prevalenza buono, tuttavia il cielo si presenterà molto nuvoloso e spesso coperto al mattino, maggiori schiarite soleggiate invece a partire dal pomeriggio, salvo per isolati piovaschi sui settori orientali. Temperature piuttosto fresche con minime tra 12 e 14 gradi, valori massimi compresi invece tra 15 e 18 gradi.
Diamo ora uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. Sarà una giornata piuttosto grigia e instabile sulla nostra regione. Il cielo risulterà nuvoloso su tutte le province sin dal mattino. Non si escludono anche dei locali rovesci a carattere sparso ma piuttosto frequenti. Maggiori schiarite dal pomeriggio. Temperature minime tra 12 e 13 gradi. Massime oscillanti invece tra 16 e 18 gradi circa. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Non cambia di molto la previsione, molte nubi e cielo a tratti anche coperto sui settori meridionali della regione, anche con qualche piovasco associato. Maggiori schiarite soleggiate invece sui restanti settori. Temperature minime tra 10 e 13 gradi, massime comprese invece tra 13 e 17 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Tonus è il miglior negozio di calzature e moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi, eleganza e comodità, perché camminare è vivere.